Il nord Italia è sotto una nuvola grigia di inquinamento. Il bel tempo che da giorni sorride sulla penisola sta causando lo sforamento dei limiti della presenza nell'aria di polveri sottili in molte città di Piemonte, Lombardia, Veneto, Emilia-Romagna e Toscana, le regioni più colpite da questa impennata di smog. Inevitabile, secondo le amministrazioni locali, l'attuazione di misure anti inquinamento. A Torino e in altri 12 comuni dell'Interlanda giovedì è stata vietata la circolazione addirittura alle auto diesel Euro 5. Cinque giorni di stop le auto anche a Firenze e in altri 7 comuni dell'area metropolitana. Aria pesante a Milano, anche in questo caso sono scattate le misure di limitazione della circolazione per i veicoli più inquinanti. Allerta arancione in Veneto, sono costretti a fermarsi i veicoli fino ai diesel Euro 4 compresi a Treviso, Venezia, Rovigo, Vicenza e Padova. Qui i cittadini si dicono pronti a rispettare i limiti. Un dovere di cittadino adeguato, prendo gli autobus, prendo i treni, prendo quello che è. Meglio perché c'è proprio inquinamento abuso, è stra inquinata. Per il ministro dell'ambiente Sergio Costa l'inquinamento è ormai un allarme sociale. Il governo mette a disposizione 850 milioni di euro contro lo smog. Su Twitter ha scritto ogni anno 80.000 persone in Italia sono vittime dello smog, un paese civile non può assolutamente permetterlo. Le previsioni del tempo non aiutano. L'anticiclone stazionerà sull'Italia anche la prossima settimana e la nebbia prevista potrebbe accentuare l'inquinamento. Non esclusi quindi ulteriori blocchi del traffico e limitazioni nel riscaldamento domestico.